penso che il governatore abbia preso una decisione saggia, perché se non riusciamo a capire che entrando e uscendo dal nostro territorio rischiamo di portare con noi ancora pandemia, vuol dire che non abbiamo capito niente. Le nuove disposizioni di Zaia non preoccupano gli imprenditori trevigiani, anzi per qualcuno è una garanzia di sicurezza in più, soprattutto dopo il caso di Vicenza, estremo ma emblematico di quello che non deve essere fatto. La misura è quella del doppio tampone per chi rientra in Veneto dopo una trasferta di lavoro, con l'obbligo di contattare l'azienda sanitaria da parte dell'impresa, pena una multa di 1.000 euro per ogni lavoratore. Gli industriali confermano faranno la loro parte, anzi l'hanno già fatta senza guardare in faccia nessuno. Walter De Borto, l'imprenditore di Montebelluna, porta anche il suo esempio. Sicuramente io, guardi, in primis l'ho fatto con mio figlio è da 3 anni che è in America, Stati Uniti, è rientrato in aprile ed è stato quarantena, tranquillo, a casa sua, senza nessuno, gli abbiamo portato da mangiare, abbiamo fatto tutto quello che dovevamo fare, e quindi bisogna dare l'esempio così. Condividono la misura anche gli artigiani, ma con un distinguo che riguarda la difficoltà nella gestione di lavoratori che invece vanno all'estero per motivi personali. Responsabilizzare il titolare per quanto riguarda la sicurezza nel lavoro mi pare anche doveroso, e quindi è nell'interesse di tutti, ma che il titolare poi non deve essere tenuto anche a controllare per questioni personali del dipendente. Da qui l'auspicio invito di Vendemiano Sartor. Manda a tutti chi va in ferie in Italia, ecco.